Salve a tutte ragazze e benvenute in questo nuovo video Questo è il video delle mie cover per l'iPhone Allora, cominciamo Questa qui Che ha queste orecchiette Poi qui ha la coda E davanti ci sono le zampine Poi abbiamo questa qui Che è bordeaux con la scritta I'm in love with you Della Subdued E questo è un pezzo di Little Things C'è questa qui Che ha i bordi rosa E sul davanti ha questi colori Verde, giallo, arancione, rosso, viola e celeste Questa che ha lo sfondo bianco Con tutti questi fiorellini Questa l'adoro veramente Questa qui Che ho preso a Corfu L'altro anno, sì Questa qui Che è la barretta di cioccolato Ed è bellissima Questa è bellissima Mi piace tantissimo Questa con tutte queste immagini E la scritta Crazy Friend Forever Sempre della Subdued Questa con il Galaxy Con il triangolo con dentro scritto Go Away Questa con questa bottiglia Questi brillantini E con tutto il Galaxy Questa è sempre della Subdued Ed è fatta così Allo sfondo verde acqua Con questi fiori rose e bianchi E la scritta How to be happy Stop comparing yourself with others May your dream come true Quindi questa qui Anche questa è bellissima Sempre della Subdued Non so se l'ho già detto Poi c'è questa qui Che è questo Questo colore qui Tipo celestino Poi questa cover Con il panda Che è questa qui Che è con i brillantini turchesi Fatta così E nella sesta cover Solo con i brillantini neri Questa è il rabito Poi Questa della Subdued Fatta così Poi c'è questa nera Con queste ali Troppo Poi c'è Stitch rosa In versione rosa E ce l'ho anche In versione blu Sempre detto Ecco Così E si spinge La crestina E Sì Dovrebbero uscire Due orecchie Ma a me ne esce una Vabbè Così Questa Fatta ad anguria Tutta a sbrellucci Poi Questa sempre Con lo sfondo bianco Questa ancora Con la scritta I'm the captain of my soul Questa di One Direction Poi questa Fucsia Che è fatta al libretto Così Qui sopra Alla calamita E Si apre così Poi questa Fatta a cassetta La pila cade Esatto Come prima Così Galaxy Questa Fatta così Con l'infinito Con gli uccellini E la scritta Hakuna Matata Viva gli uccelli Stesso modo Fatta con lo sfondo bianco E Fatta nello stesso modo Questa è quella che ho Adesso Poi Questa qui A forma di macchinetta Fotografica Questa Questa È sempre così Tribale Questa che piace molto È l'aria Bianca Fatta così E davanti è fatta così I love it Questa con lo sfondo bianco E Bianca neve L'ho presa da Tally Whale Questa è molto Cioè È tipo Grandissima Questa è bellissima È verde acqua Con le borche A forma di croce E poi c'è questa Che è rossa Acqua a bianchi Questa è una Delle mie preferite Anche se può Sembrare semplice Ma C'è l'autografo Di De Carli Poi questa Tutta così Poi c'è questa Che è la mia preferita Di Subdued Insieme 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 A Questa Queste sono Le mie due preferite Questa è nera Con la scritta Too late I love you Con questo Codicino Che è bellissimo Questa è Trasparente Con I bordi rosa Io Ho stampato Delle immagini Liam Con la firma Lewis Non vera Purtroppo Purtroppo Niall Che oggi Tra l'altro È il suo compleanno Happy birthday To you Zen Zen che qui Sembra che ha la matita Però Però c'è la matita E poi Harry Ciao E poi due foto Di loro Cinque Questa Di Our Moment E poi c'è questa La mia preferita Quindi Nulla Queste Erano tutte le cover Quindi Spero che il video Vi sia piaciuto Se volete Iscrivetevi Al mio canale E Nulla Ci vediamo Al prossimo video Ciao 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 Ciao